l'elemento importante nel lavoro della pittura è la tavolozza. La tavolozza ce la regalò il nostro professor Primo Conti. Cosa vuol dire? Che ci ha dato la lista dei colori che dovevamo usare, non di più, non di meno. Questi colori però devono essere messi sempre nello stesso modo, in maniera che se uno vuole ritrovare un verde, un blu, è come se al pianoforte deve trovare un do o un re, non è che può cercarlo, lo deve avere proprio davanti per il gesto, per rendere al più il colore che uno vuole. Questo è molto importante. Un'altra cosa anche nel lavoro è lo specchio. Lo specchio è utilizzato per poter avere una visione contrastata del lavoro, perché l'occhio si abitua, in un secondo si abitua subito alla linea che ha fatto. Invece, se lo guarda nello specchio, come rovescia il disegno, subito vede se c'è uno sbaglio. Naturalmente all'Accademia non è che potevamo avere tutto uno specchio. Allora, per vedere se la composizione tenait la route, come si dice in francese, si prendeva il quadro e se lo metteva alla rovescia, in modo di vedere se c'era veramente qualcosa, uno spazio che non era messo bene, eccetera, riequilibrava tutto. E io lavoro sempre con lo specchio, sempre. Sono sempre stata attratta dalla pittura, dai colori, quando ero bambina, e la mia famiglia se n'era accorta e aveva deciso di farmi dare delle lezioni di pittura, di disegno. E naturalmente abbiamo trovato una donna che era professora all'Accademia di Monaco, che per caso, anni dopo, io sono stata chiamata alla direzione di questa scuola. E questa donna era toscana e mi disse: vorrei che un giorno tu potresti andare almeno 10 giorni a Firenze. E infatti ci sono andata 5 anni. 5 anni. Il primo tempo sono stata iscritta a Nizza, all'Accademia di Nizza, e mi annoiavo molto, si perdeva molto tempo, dunque ne ho parlato col mio padre. Il mio padre aveva l'idea di mandarmi a Firenze e ho avuto una lettera di sostegno del direttore di Nizza. E così ho potuto entrare all'Accademia, ma ero la più giovane, avevo 18 anni e mezzo. Io ho lavorato sotto il governo, diciamo, di Primo Conti. E Primo Conti mi aveva molto incoraggiato perché era colpito dalla freschezza del mio lavoro, lo ripeteva spesso. Uno non può immaginare cos'era Firenze all'epoca dei miei studi. Io avevo tutta l'opera del Rinascimento ai miei piedi. Perché? Perché non c'era nessuno. Io passavo la mattina, dicevo: ecco, stamattina vado agli Uffizi. Andavo agli Uffizi, andavo nella sala di Botticelli e mi ritrovavo sola, completamente sola. Passavo dal Duomo, c'era la Pietà di Michelangelo, ce l'avevo là e così. E così era veramente eccezionale. Questo non esiste più in paragone di adesso, è proprio E questo mi ha permesso un contatto ripetuto e volontario da parte mia con le opere d'arte grande. E questo dà tanta umiltà nel lavoro.
Dopo aver preso il mio diploma di Belle Arti, ho una sola idea, partire per Parigi, perché mi aveva mancato a Firenze tutto quello che era intorno all'arte moderna, tutto quello che era impressionisti, e dunque sono stata felicissima. Allora mi sono iscritta a un atelier di due pittori molto conosciuti, Saboureau e Cavaillès, la mattina, e il pomeriggio seguivo una scuola per fare i manifesti, così avevo il mio tempo proprio, e la sera, quando potevo, facevo tutte le gallerie della Rue de Seine e tutto il teatro possibile, tutto quello che mi aveva mancato durante 4 anni. E poi dopo sono tornata a Monaco, e a Monaco, per fare la direttrice della scuola, mi hanno chiesto 1 anno di pedagogia. Era naturale che io, mi mancava a Firenze, avevo una sola voglia di tornarci, e allora subito sono andata là e ho fatto una specie di corso di pedagogia per insegnare ai bambini, tanto che ho creato nella mia scuola una scuola per i bambini, un corso speciale che non aveva mai esistito, dai 5 anni ai 10, e dove con tutti i metodi che avevo imparato a Firenze, e ho cominciato a occuparmi dei miei grandi allievi, di quelli che avevano quasi la mia età. E come ero tutta fresca di tutto quello che avevo potuto prendere a Firenze di conoscenza, avevo questo entusiasmo, e con questo entusiasmo ho dato a loro lo stesso, e ho fatto durante 10 anni, diciamo, perché dopo un po' di stanchezza succede, ma durante 10 anni i miei allievi erano entusiasti e hanno scelto nella seguita, quasi tutti questi, un mestiere, una professione legata all'arte. Se non era scultore, se non era pittrice, era fotografo, ecco, e questo è stato per me una grande soddisfazione. E mi sono occupato della scuola una ventina d'anni, ma durante che mi occupavo della scuola, che era una scuola di sera, avevo tempo nella mattinata, dovevo preparare le lezioni, però nella mattina avevo inizio pomeriggio sempre un po' di tempo per me, per lavorare, e così ho accumulato tanti quadri, e la mia parola era sempre: l'essenziale non è di fare esposizione, l'essenziale è di lavorare, perché fra la scuola, la mia casa e la pittura che lavoravo, non potevo impegnarmi a preparare delle mostre, e così sono rimasta molto tempo senza esporre, però ho accumulato un gran lavoro, perché avrò centinaia di quadri. I miei allievi, come avevano la mia età, hanno posato per me, prima i ritratti, e poi, come le ragazze erano giovani, e hanno posato anche nudi. Dunque ho avuto una serie di belle ragazze da dipingere, e in stesso tempo loro guadagnavano un po' di soldini, perché non volevo, e tutti eravamo contenti, e ho fatto tutta questa opera di nudi, di ritratti di loro. Nei ritratti ho dipinto dei ritratti non sempre della gente buona e gentile, anche qualche volta con dei ricordi particolari. Io vi racconto un'aneddote. Questa zia di cui ho fatto il ritratto, eravamo con dei rapporti rotti, e col tempo ci siamo messi un po' più di nuovo in amicizia, e la mamma l'aveva invitato a Natale, e io durante tutto questo tempo, perché non era il caso che diceva questa zia ti faccio il ritratto, questo no, allora io di memoria la guardavo e ho fatto quello che potevo. Quando lei è partita mi sono andato nell'atelier, però mi mancava qualcosa sulla fronte. Ho detto: mamma, senti, c'è una sola cosa da fare, la devi invitare per il primo dell'anno, così io troverò quella cosa che non riesco lì E infatti lei è venuta e ho fatto questo ritratto. Adesso lei aveva un piccolo debole
di bere. E allora ho detto, beh, non è che le posso mettere un bicchiere di vino rosso così. Allora per, diciamo, eleganza, le ho messo una specie di coppa. Ma la famiglia sua, una parte molto borghese, che hanno visto il ritratto, che subito si sono meravigliati, ma come lei, ma è somiglia, cioè, però gli occhi si abbassavano, quando vedevano il bicchiere si vergognavano e non dicevano più niente. Ecco, questo è una petite anecdote, e così ce ne sono molto sui ritratti che ho fatto. A questo punto sento la necessità, per non dire l'urgenza, di parlare di Jean. Jean era il mio marito, ma era soprattutto il mio grande amore della mia vita. Era un amore reciproco. Noi dicevamo spesso, non è che ci siamo incontrati, ci siamo ritrovati, perché era una cosa indispensabile, una necessità. Eravamo dello stesso seme, quasi. E quando ho conosciuto Jean, Jean era un avvocato brillante, un uomo politico, però non aveva niente da fare con la poesia. Il disegno sì, perché ha sempre disegnato, ma la poesia no. E per via dell'amore che conosceva, poco a poco si è introdotto in questo mondo là. E io ho avuto una sola voglia, era di illustrare queste poesie, che ha dato tanti lavori nostri, quando Jean ha scritto Monnaie de songe anche, e ho illustrato tutte le poesie sue. Questo sistema di bianchi e neri e neri bianchi l'ho conosciuto prima, quando avevamo una casa nel centro della Francia e si andava tutti gli anni là, e c'era degli alberi